C'è un piagna gigante davanti al mio schermo Grazie, adesso posso fare la intro, gentilissimo Benvenuti su, io sono pesce, perché oggi io sarò un pesciolino Guarda come sono, l'ho vomitato, posso mangiare quest'altro pesciolino? No? Ma siamo tutti amici, vero? Non ci ho mai giocato a questo gioco, l'ho sempre visto dappertutto Quindi ho detto, sai che c'è, proviamo, io sono pesce Magari ci esce una serie, anzi ci pesce una serie Che devo fare? Allora, deduco che siamo in un negozio di animali Anche perché lì sopra c'è scritto negozio di animali E dobbiamo fare qualcosa che non ho ben capito, sto raccogliendo Che devo fare? È impazzito il pesce Non ho capito, ho raccolto dei pezzi di qualcosa E adesso è partito un video Tutti i pesci si stanno riunendo Per mangiare la palla di pelle di pollo, fatta da pelle, figlio di Apollo Tutti i pesci vengono a galla per mangiare la palla di pelle di pollo, fatta da pelle, figlio di Apollo Il pesce palla di pelle di pollo, figlio di palla, pelle di Apollo Il pesce volo Sì, divertente Adesso, cioè voi fate questa cosa tutto il giorno, tutti i giorni Eh? Il sole Wanam L'omaro sole E quindi si riuniscono di nuovo Il pesce palla dice a tutti gli altri Andatevene perché sto per esplodere Quello si nasconde Che sta succedendo? No, no Per favore Che sta succedendo? Adesso mi rapiscono La signorina Fritz and Friders Noo Hanno rapito Michael Michael Oh no, Francesco e Gerardo Guardali, no, Francesco Gerardo Come lo chiamiamo il nostro? Lo chiamerò Gastanio Lui sarà Gastanio Il pesce siciliano Non lo so E niente Sono rimasto tutto solo Sono un pesce solitario Per favore Io preferisco il poker piuttosto che il solitario Avete capito? Oh, livello 1 Ah, è diviso i livelli Wow, che figata Continua Perfetto Allora Noi siamo degli esperti Fish fry Basta Ma è morto Ragazzi, è morto È vivo Gastanio Mamma mia Mi hai fatto preoccupare Ma sei tutto Gastanio Perché Gastanio Ok C'è un problema Io ero dentro un acquario Ah, non è che sta traslocando E vai, che bello Il mondo Là fuori Dammi da mangiare Oh, grazie Padroncina Quelli sono altri miei fran... Noo Ci sono Michael Francesco Non mi ricordo i nomi In realtà Già mi sono scordato tutti i nomi Fantastico Ho capito... Quello è un livello delle backrooms palesemente Ho capito... Oh no Stavo dicendo Ho capito che devo scappare di qui Lui invece ha capito che questa può rotolare Mi stai davvero dicendo che dobbiamo farla rotolare? Oh mamma mia Il problema è che adesso dovremo farla rotolare sugli scaffali Perché se rotola per terra distrugge il mondo E io muoio Ok Sono pronto Rimbocchiamoci le maniche Che io sono pesce Abbia inizio Che figata Ma è bellissimo Sembra un livello di SpongeBob Sulla PlayStation 2 Ok È un po' complesso Mamma mia Questo gioco mi dà le vibes di Ratatouille Non so perché L'ho presa allo st... Eeeh C'è un altro pesce Vieni Gerardo Mamma mia che pesce strano Puoi mettere a rallenti la faccia di quel pesce Signor editor per favore No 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 Era abbastanza ambiguo Piano Piano pesce Oh no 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 Ah È ancora vivo Aspetta Ma se lui è vivo Vuol dire che posso sopravvivere anche io Perfetto Dove devo andare Dove devo andare Dove devo... No no Dove sto andando C'è la porta Perfetto Forse devo uscire da quella porta Non c'è un'altra porta Eh ho sbagliato porta Dall'altra parte Dall'altra porta Mamma mia sono sempre sul pezzo Va bene pesciolino Ehi stiamo molto calmi Stiamo molto calmi fratello Per favore nuota bene No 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 Ok Sono fuori Il mondo è mio E io non so cosa farò Ho già capito dove andrò Sui fili della corrente Io sono pesce E io sono poggo Cioè io sono cane Perfetto Ho già capito da che parte devo andare Che bel gioco ragazzi Immagino si faccia sempre più complicato Ziti di Ok No vabbè No vabbè Questo non è un gioco Questo è il gioco Non cadere Non cadere molto bene Da che parte devo andare Aspetta un secondo Allora Capiamo Se da lì Ok ok Forse ho capito Devo seguire le conchiglie dorate Ma siamo sicuri che io mi possa buttare qui Ragazzi Ho Ah ok L'ho visto adesso Eh Salve buongiorno Non badate a me Sono un pesce fuor d'acqua Aiuto Aiuto Aspetta spacco i vasi Grazie signora Che per aver messo i vasi Vai Dimmi che mi da un achievement Tipo bullying No Non mi ha dato Non mi ha dato l'achievement Tipo fatto strike Che peccato Ok Da che parte devo Devo andare No Una Una No No Penso di essere morto Penso di essere morto Come faccio Ah ok Si riavvia da solo Guarda guarda Stavo facendo Stavo facendo break dance Rigenera Ok Devo andare lì Ma avevo leggermente sbagliato No io voglio l'achievement strike Damme È palestra che adesso Esca un achievement Tipo Hai fatto strike Dai Dai Fai strike Ma non riesco Va bene Lasciamo perdere Lasciamo perdere L'achievement strike E capiamo che Devo andare qui Devo andare qui Piano Piano pesciolino Piano pesciolino Ok Eh no Ma io devo andare Esatto Devo andare da questa parte E poi devo farmi tutto il giro E no ma Come faccio ad arrivare di nuovo dall'altra parte Sono leggermente confuso Ma ho preso un'altra di quelle robe Ok Suppongo che io debba andare di qua Pesce Pesce Muoviti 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 Ok io Devo andare di qui È l'unico posto dove posso andare Non penso che io debba rigenerarmi Ok Ok Mi sta facendo fare del parkour Pescioloso Aiuto Ecco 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 da questa parte Da questa parte Vai pesciolino Vai pesciolino Vai pesciolino Vai Prendi la massima velocità Devo anche buttarmi sotto Oh mamma mia Aspetta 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 Oh mamma mia Oh mamma mia Che ansia questa roba Ho preso del cibo Oh mi ha dato un achievement Questa sì che è roba buona Oh sì Oh sì Sì Mi sono incastrato Mi sono incastrato Signo Ok Adesso devo andare da quella Pa Non de What No ragazzi abbiamo No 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 Fermo fermo Abbiamo delle problemà No no Sono scemo Zitto zitto E mentre dicevo fermo Sono andato sulla strada giusta Ok Adesso qui Con calma E adesso scendi Stiamo scendendo sempre di più Fino a quando arriveremo Al livello della strada Probabilmente Forse ci dobbiamo buttare nel molo Ok Forse ho capito Ci dobbiamo immolare Per la causa Ok Io sono un pesce libero E adesso Andrò a mare No no Ok Ho capito dove devo andare Eh sì Come faccio ad andare lì Aspetta Aspetta fratello pesce Aspetta fratello pesce Ok Io credo E suppongo Di dover andare qui Piano No Ok Mi sa che devo Rigenerarmi C'è stato un piccolo problema Non dovevo andare da quella parte Ma scusa Dove dovevo andare No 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 Ma dai E sei stupido però E mamma mia Ok piano Con calma Non dobbiamo Per forza Per forza Affrettare le cose Dobbiamo stare calmi Guarda pesciolino Guarda gastanio Mi stavo già scordando Il nome Gastanio Il pesce siciliano Vabbè ragazzi Fermiamoci a gastanio Senza complicarci le cose Vi immaginate Cado in testa Alla signora Dice ma perché mi è caduto Un pesce in testa Ambiguo Ok Ok Da che parte Da che parte si va adesso Suppongo Di là Ah vabbè Sì Non avevo visto L'altra corda Bel Bello Ragazzi Sì Stiamo scendendo Sempre di più Nell'acqua Ok Ok Questa è un po' Complessa Come faccenda Dai Scanzati Scanza fatiche Ragazzi Sono pazzo Ormai Piano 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 Qui deve essere Gentile Gentile Bravo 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 Il mio pesciolino Bravo E ora devo scivolare dal tetto Ok Suppongo che io debba scivolare Dal tetto così Perfe Vai di là Vai di là Che devi prendere la conchiglia Vai che devi prendere la conchiglia Non posso andare più veloce Ah è vero Io posso andare sopra e sotto Ma non ha molto senso E qui Che dove fa Ah Aspetta No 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 Aspetta Aspetta Allora Se io faccio così Ok Poi c'è questo Ok Questo No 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 Oh mamma mia Come l'ho schivata No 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 Rigenera Prima che qua ci muoio malissimo Ok È un po' complicato Ma posso farcela Ok facciamo così Doom Doom Adesso Adesso Vai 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 Subito subito Oh mamma mia che ansia Posso buttarmi nel mare direttamente da qui Vabbè ma non posso Vabbè vabbè Potevo andare semplicemente Dall'altra parte Ok spero che gli scalini Non mi distruggano Ma non penso che mi distruggano Ok Sì Libertà Let's go Vai voglio fare ancora Sono un pesce libera Eh però devo trovare il modo Per uscire di qua Come faccio ad uscire È un po' complesso Girare con questa palla Nell'oceano Anche perché Guarda un pesce Dovremmo portarlo a casa No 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 Adesso che mi ero liberato Degli umani Lasciami bambino Così mamma e papà Non se ne accorgeranno No Guarda dove ero Poi ho fatto tutto il giro E sono ritornato qua Ah forse adesso dobbiamo scappare Nel fiume Guardate lì c'è un fiume Non lo potete guardare Perché ci sono io davanti Ho spostato il gioco Guardate dove c'è il pesciolino Qua accanto C'è uno stretto Un fiume Perfetto Rimettiamo il gioco a posto Perché se no si distrugge tutto Fantastico Continua Quindi adesso Noi siamo nella casa Di questo bambino E lo sapevo Lo sapevo Guardo il mondo Da un obblò Chissà se ce la farò Ragazzi fatemi sapere Qui sotto nei commenti No gioco però Gioco io ti voglio bene Ma se inizi a laggare Comincio a spaccarti di pugni Va bene Stavo dicendo Mantenendo la calma Fatemi sapere Qui sotto nei commenti Se vorreste vedere Una serie su questo gioco Perché a quanto pare Ci sono parecchi livelli E sembrano uno più Ignorante dell'altro Lì c'è qualcosa Che sbrilluccica Questo ok Piano piano Dobbiamo andare a sinistra Che schifo le ragnatele Io capisco Che volevate tenermi Nel loft Ma questo non è loft Questo è uno schifo Ok Qui c'è il materasso Perfetto Ah materasso Questo Solo gli amanti di Naruto Potranno capirlo Fatemi sapere Se l'avete capito Sono un imbecille Questo lo so benissimo Ok Non mi sembra troppo difficile In questo punto Prendiamo un pezzo del cibo Credo che questo sia cibo Aspetta una Aspetta che qui La situazione si fa complicata Che devo fare Devo spingere la scala giù Ok suppongo che io debba spingere La scala giù Che si apre E mi fa scendere Vediamo Vediamo se è così Eh sì Ragazzi sono un genio Sono un genio Oh oh Fantastico Vai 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 Wow Le sgoschi marinoschi Fermati Oh mamma mia Sulle travi E sulle impalcature Mi sembra Un po' eccessivo Che un pesce Riesca a fare Tutta sta roba Però magari È sicuramente Il pesce Più intelligente Di me Però È una fatica Imane Questo gioco È faticoso Rimanere sui bordi Ok Dove devo andare Qua Non credo Non credo Credo di sì Vabbè ragazzi E mo C'è il tubo Bello Non ci posso credere Stiamo già per essere scaricati Nell'oceano O nelle fogne Piuttosto Ma questo gioco È spettacolare Compratelo Se lo trovate in sconto Perché è bellissimo Ma guarda No però adesso Cado Cado nella cacca Vero Che schifo Che schifo Che ragazzi Non è cacca Sono le fogne Più pulite Che io abbia mai visto Devo saltare Immagino che io Deba saltare Ragazzi Queste fogne Sono pulitissime Quindi faccio tipo Issalala Ok Ho capito Ho capito Ho capito Certo Sono dentro Un bicchiere Lascia Perché sono diventato Un bicchiere Ragazzi è normale Che in questo gioco Io possa diventare Un bicchiere Sei morto Sono soffocato Dentro un bicchiere No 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 E ti prego E ti prego Non di nuovo Non di nuovo Ma sono appena Rigenerà Sto impazzendo Sto impazzendo Devo anche Evitare la plastica Fantastico Vai Salta Ok Io non so come io Abbia preso il bicchiere Al volo Ma l'ho preso A quanto pare Vai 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 Salta Ok Piano Con calma Schiviamo tutto Vai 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 Salto Dell'aquila Ah Perfetto E adesso Che schifo C'è No No la siringa No Aspetta No Dove devo andare No no Ragazzi Ragazzi È pieno di È pieno di rifiuti Radioattivi Qui giù Vai vai Sali Sali Non devo saltare Devo seguire i rifiuti Vero No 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 Lasciami Lasciami Devo seguire i rifiuti Può essere Non devo seguire i rifiuti Aspetta Sì ma non posso saltare Bro Non posso saltare Aspetta A meno che A meno che Vai Non salta Non salta Sto pesce non salta Aspetta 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 Ho preso la siringa al volo Ho preso La siringa no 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 Per favore liberati Oh sono libero Sono libero Ok vai Tensione un attimo Tensione un attimo Io suppongo che debba fare quel salto No Tipo salto della fede Vai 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 Sì Sì Salta No Stupido pesce Stupido Ok prenderò la rincorsa da più lontano È il momento di non avere paura È il momento Di saltare Vai dall'altra parte Ehi Vai vai Che suppongo che io debba andare qui dentro Vai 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 pesciolino Oh sì Che schi Perché tutto viola Sto andando nel mare Credo di aver visto della cacca Non lo so Dove stiamo andando Nell'effettivo Ok Siamo nelle fogne Suppongo Qui dovrebbero esserci gli alligatori Oh no c'è un bivio Ah no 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 Non c'è un bivio Non c'è un bivio Dobbiamo semplicemente venire prosciugati di nuovo Scusa Aspira Non lo so Prosciugati è quando Sono morto Ma Ma che stai a dire No vabbè Non ha No vabbè Non ci posso credere Lei non ha visto nulla Lei non ha visto nulla Lei non ha visto nulla Non ha visto nulla Non è visto Non l'è visto Tranquillo Non l'è visto Non l'è visto Non hai visto un pesce Non hai visto un pesce Oh no No Lasciami perdere Lasciami perdere Eh sì Se corri in quella maniera Mi sa che non mi prendi Per favore non farmi correre Ma chi se ne frega Vai Vai In mezzo alle praterie In mezzo al bosco Bro Cioè È più veloce un pesce No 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 Sto devo Dovevo stare zitto Dovevo stare zitto Dovevo stare zitto Aspetta aspetta Che forse Forse Sì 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 Zitto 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 No Vai di là Vai di là Vai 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 Eh l'ho fatto stancare Probabilmente Lasciami perdere Non mi cacare Vattene Vattene via Vattene via Scemo Perfetto Da che parte devo andare Da che parte si va No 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 Zitto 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 Pesce Non ci posso No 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 Non ci posso credere Vai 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 Sì sì Torno dopo Noi Noi Per favore Per favore Per favore Pesce Stupido No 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 E quindi Ma ne posso andare Sto impazzendo Sto impazzendo Boh Credo di averlo buggato Ma era esattamente da qui che si doveva andare Comincio ad essere confuso sulla via Era questa la via Vabbè lì c'è un lago quindi suppongo di sì Che mi sta ancora a seguire Si è fermato Non so se doveva effettivamente essere così Kawabunga Oh salala Mamma mia ragazzi Sono un pesciolino felice adesso Vi ricordo di farmi sapere qui sotto nei commenti se vorreste vedere un altro video su aimfish Dove magari lo finiamo Aspetta che sono curioso di vedere dove andiamo a finire Livello 3 Siamo dentro un laghetto artificiale Che figata